Soccorreteli, allarme della ONG Mediterranea, 32 migranti sulla piattaforma petrolifera Miscar in acque SAR sono senza acqua e cibo e c'è già un morto. Notizie non confermate di dimissione dell'assessore all'energia, Schifani si dice pronto ad accettarle. Villa del Sole, nuovo sopralluogo dei carabinieri, mentre sul comune si agita lo spettro di una gettonopoli e l'iconica porta di ponte è pronta a rifarsi il look. Gli architetti e gli studenti per il progetto Abitare il Paese. Rosolino Ricotta confermato segretario provinciale della CISL per Agrigento, Caltanissetta ed Enna e gli avvocati discutono di gestione dei rifiuti. A Caltanissetta sequestrate oltre 30.000 dosi di prodotti anabolizzanti legali e farmaci. Gli alunni dei plessi Manhattan, Malaguzzi, Montessori animano Villaggio Peruzzo e San Leone. Il dirigente Costanza: non solo maschere ma momento di crescita, mentre a Ravanusa si conclude oggi uno dei carnevali storici dell'isola. A Siculiana la seconda edizione del premio Clelia Colletti, scomparsa prematuramente a soli 22 anni. La Fortitudo incassa la vittoria sul Valenza e la campionessa Giusy Parolino porta a casa la medaglia d'oro per il campionato di lanci lunghi invernali. Un saluto da TVA Notizie, apriamo con il dramma dell'emigrazione, richiesta di aiuto immediato da parte della ONG Mediterranea Saving Humans in merito alle 32 persone che hanno trovato riparo nella piattaforma petrolifera Miscar in acque internazionali. Le autorità italiane affermano devono prestare soccorso immediato alle 32 persone che da oltre 4 giorni in fuga dalla Libia sono naufragate sulla piattaforma petrolifera Miscar di proprietà della multinazionale inglese British Gas che si trova a largo delle coste tunisine nel Mediterraneo centrale. La ONG informa che le piattaforme sono state anche monitorate domenica e ieri dall'aereo civile Seabird e di Sea-Watch. Una persona, prosegue, risulta già deceduta e molte fra di loro stanno male. Non hanno né acqua né cibo, sono esposti alle intemperie di un mare in burrasca. Non si può perdere altro tempo. Chiediamo, dice la ONG, che ci sia un intervento immediato di soccorso da parte delle autorità europee. La piattaforma si trova infatti a poche decine di miglia dalla zona SAR di Malta e dall'isola di Lampedusa. I militari tunisini hanno finora mancato di portare assistenza ai naufraghi e in ogni caso queste persone non devono essere deportate verso la Tunisia, che è un paese non sicuro. Soccorreteli subito, conclude la ONG. E adesso parliamo di politica. L'assessore Di Mauro ha detto di essere pronto alle dimissioni. Non ho parlato con lui di questo fatto. Girano notizie sulle dimissioni, ma non posso né confermare nemmeno smentire. Se lui assumerà questa determinazione nella correttezza che lo contraddistingue, me lo comunicherà. Così il presidente della regione siciliana Renato Schifani, parlando nel corso di una conferenza stampa a Palazzo d'Orléans a Palermo. Il suo, ha detto, è un assessorato complesso per il quale si è prestato tanto. Sono temi che rendono la gestione di quell'assessorato molto impegnativa. Lui però non si è mai sottratto, ha detto il presidente della regione, né al confronto e nemmeno all'impegno. Prenderò atto delle sue decisioni laddove fossero irrevocabili.
Adesso parliamo di Villa del Sole. C'è stato un nuovo sopralluogo dei carabinieri che hanno sequestrato rifiuti, mentre il referente del Codacons di Agrigento, Giuseppe Di Rosa, continua a sottolineare che si tratta di un'area vincolata sotto il profilo ambientale, storico e paesaggistico sulla quale non era possibile costruire. Ma vediamo del sopralluogo dei militari dell'Arma. La vicenda legata all'operazione che ha raso al suolo la Villa del Sole continua ad essere al centro della cronaca e i carabinieri del Centro Anticrimine Natura, guidati dal colonnello Vincenzo Castronovo, sono tornati a effettuare un nuovo sopralluogo, al termine del quale hanno sequestrato anche un'area dove erano stati depositati alcuni rifiuti in maniera irregolare. Lo scrive il quotidiano La Sicilia. Al vaglio dei carabinieri ci sono le autorizzazioni e le procedure seguite per la realizzazione della struttura. Le indagini dunque proseguono anche con l'ausilio di foto, che sono state scattate mentre, contestualmente, i responsabili del cantiere sarebbero stati sentiti dagli investigatori. Negli scorsi giorni il Codacons ha presentato un esposto alla Procura della Corte dei Conti chiedendo di fare luce sulla presunta edificazione abusiva in area vincolata della Valle dei Templi. Più volte della vicenda si è interessata la stampa nazionale e in particolare Striscia la Notizia, che proprio nei giorni scorsi ha realizzato l'ennesimo servizio. E anche della Villa del Sole si parlerà il prossimo 7 di marzo, nel corso della presentazione dell'ultimo libro di Paolo Cilona che si intitola Le ville di Agrigento, tra fatti e misfatti, quando il passato è sempre presente, in programma alle ore 16 nella Sala Zeus del Palacongressi. E un nuovo caso agita il comune di Agrigento, questa volta ad opera di una nota a firma del segretario generale dell'ente, Maria Concetta Floresta, che si è rivolta all'ufficio di gabinetto della presidenza per ottenere il dato del numero delle sedute svolte, conoscere numeri e circostanze connessi all'attività dei consiglieri comunali non tanto in aula a Sollano ma durante le commissioni consiliari, attività che si traduce a suon di gettoni di presenza. I dati trasmessi alla dirigente non sono naturalmente stati resi noti, ma sembrerebbe che possa esserci qualche commissione che si è riunita più di 210 volte tra il 2023 e il 2024, che significherebbe dunque una volta ogni 3 giorni, escludendo sabati, domeniche e festivi. E qualcuno agita già lo spettro di una nuova Gettonopoli. Porta di Ponte, uno dei luoghi più iconici della città di Agrigento, si rifarà presto il look. Sentiamo come diventerà. Nuovo look per Porta di Ponte e le sue aree di pertinenza. Grazie a un finanziamento di 1.400.000 euro assegnato dalla Regione Siciliana al Comune di Agrigento, prende il via la progettazione dei lavori per la completa riqualificazione di uno degli ingressi più iconici del centro storico di Agrigento. L'intervento prevede il rifacimento della pavimentazione dei marciapiedi, la sostituzione degli arredi urbani, panchine, cestini, pali dell'illuminazione e un'illuminazione artistica capace di valorizzare il contesto storico. Un'attenzione particolare sarà dedicata al recupero dell'area verde, riportandola alla sua forma originaria attraverso l'uso di foto storiche. Ci siamo posti questo obiettivo fin dall'inizio del nostro mandato. Riprendere vecchi progetti per rendere il centro storico più vivo e attrattivo attraverso processi di rigenerazione urbana. Dichiara l'assessore ai lavori pubblici Gerlando Principato. Questo intervento si inserisce in una più ampia strategia di trasformazione della città, che comprende i lavori già in corso a Terravecchia di Girgenti, il progetto di demolizione e ricostruzione di un intero isolato a Santa Croce, la riqualificazione di altre aree dello stesso quartiere, il recupero di via Empedocle già appaltata, e la realizzazione di un ascensore di collegamento tra Piazza Stazione e Porta di Ponte. La prossima apertura dell'università in via Atenea, insieme ai lavori di riqualificazione, conclude Principato, contribuirà a rendere queste aree veri poli di aggregazione e sviluppo. Abitare il paese, architetti e studenti concludono la 6ª edizione del progetto. Anche quest'anno partecipiamo al progetto nazionale Abitare il paese, con l'obiettivo di rendere protagonisti gli studenti agrigentini sulla progettualità e sulla valorizzazione dei luoghi in cui vivono. Questo ci consentirà di
di coinvolgere le nuove generazioni sull'importanza dell'architettura di qualità, che poi si traduce nella qualità delle nostre città e nella qualità della nostra vita quotidiana. L'anno scorso abbiamo avuto la soddisfazione di presentare i progetti dei ragazzi agrigentini in una manifestazione nazionale che si è tenuta al Maxi di Roma. Quest'anno, proseguendo lungo lo stesso percorso, coinvolgiamo ancora una volta i ragazzi di 3 scuole. Si tratta dell'Istituto Comprensivo Agrigento Centro, del Liceo Scientifico Leonardo e dell'Istituto Comprensivo Verga di Canicattì, sempre con l'obiettivo di sensibilizzare i ragazzi sull'importanza di valorizzare il territorio, le risorse locali, con attività che coniugano arte, architettura e urbanistica. Adesso la sfida potrebbe essere quella di capitalizzare le idee dei ragazzi facendole diventare dei progetti da donare alle amministrazioni comunali affinché possano essere realizzati, quindi così il progetto raggiungerebbe un altro obiettivo, che è quello di lasciare un segno tangibile sul territorio del lavoro svolto dai ragazzi dalle scuole. Con il progetto Abitare il Paese, gli studenti delle scuole del territorio hanno avuto la possibilità di avvicinarsi al mondo della progettazione e della rigenerazione urbanistica, ma anche hanno scoperto quella che è l'urbanistica tattica. I ragazzi hanno elaborato delle proposte progettuali che possono essere immediatamente realizzate, che non devono essere necessariamente definitive, quindi possono essere anche temporanee, ma che danno immediatamente una soddisfazione a quelle che sono le loro esigenze per vivere il territorio e quelle che sono anche le esigenze di tutta la collettività. L'Istituto Comprensivo Agrigento Centro, come scuola pilota, ha aderito con grande entusiasmo al progetto Abitare il Paese, promosso dall'Ordine degli Architetti della provincia di Agrigento. Le studentesse e gli studenti, insieme ai docenti e ai tutor architetti, hanno avuto la possibilità di vivere un'importante esperienza formativa di cittadinanza attiva. Hanno avuto l'opportunità di riflettere sul valore dell'architettura come bene collettivo, di ragionare su strategie di riqualificazione degli spazi urbani come Villa Lizzi e la Villetta Iannuzzo, e soprattutto hanno avuto la possibilità di proporre idee per una città del futuro più intelligente, inclusiva e sostenibile. Il dottor Tommaso Sciara è il nuovo presidente di ANCE Agrigento e subentra a Carmelo Salamone. Il neopresidente, nel ringraziare i colleghi per la fiducia accordata, sottolinea l'importanza del settore delle costruzioni nel nostro territorio, che rappresenta un tessuto imprenditoriale non indifferente con una leva importante di sviluppo. Sono stati altresì eletti nel Consiglio Generale vicepresidente Gerlando Cuffaro, vicepresidente tesoriere Antonio Siracusa e componenti Vincenzo Di Maria, Angelo Sciumè, Fabio Jacopelli. Generazione sostenibile è stato il tema del congresso sul quale si sono confrontati gli aderenti alla CISL pensionati e hanno riconfermato segretario provinciale per Agrigento Caltanissetta ed Enna Rosolino Ricotta. C'era Arturo Cantella. Oggi quarto congresso territoriale dei pensionati della CISL qui ad Agrigento. Sì, oggi è un importante congresso della nostra confederazione CISL, quello dei pensionati. Stiamo attraversando una fase congressuale importante, stiamo rinnovando tutte le cariche istituzionali delle nostre federazioni. Abbiamo già avviato il percorso congressuale che si concluderà il 27 marzo, sempre qui ad Agrigento, con il congresso della CISL Agrigento Caltanissetta ed Enna. Cosa fa la CISL per i pensionati, in particolare in Sicilia, in una provincia ultima a tutti i posti che è Agrigento?
La CISL e la FNP fanno molto per i pensionati e le pensionate dei nostri territori, perché con le loro attività, con le tanti sedi che abbiamo nelle sedi periferiche, cerchiamo di aiutare i pensionati, diamo loro dell'ascolto, diamo loro un aiuto sia in termini, diciamo, di sbrigo burocratico, della tanta burocrazia che c'è, ma anche e soprattutto nei vari servizi che purtroppo oggi a livello di welfare pubblico mancano, e quindi noi cerchiamo di sopperire come possiamo, diciamo, alle mancanze. Abbiamo attivato una importante iniziativa in questi ultimi mesi riguardo appunto il sostegno delle liste d'attesa, quindi molti pensionati e molte pensionate si sono rivolti ai nostri sportelli per trovare tutela. Un momento di sintesi, di incontro, ma anche di rinnovo di cariche, questo congresso che state facendo qui ad Agrigento. Oggi per noi è una giornata importante, celebriamo il congresso in queste province, 3 province. Per noi il congresso è fondamentale, non solo perché rinnoviamo gli organismi importanti, ma perché ad ogni congresso noi facciamo il punto sulle cose che abbiamo fatto e programmiamo per il futuro, con una linea di prospettiva di miglioramento per la categoria che rappresentiamo, cioè gli anziani, le persone fragili. Ecco, qual è la situazione degli anziani in Sicilia un po' Purtroppo la situazione degli anziani in Sicilia non è delle migliori, perché se da un lato aumenta l'età, dall'altro lato la qualità della vita diminuisce, soprattutto perché la sanità non risponde davvero ai bisogni, abbiamo molte persone che rinunciano a curarsi. E poi c'è un altro fenomeno che noi attenzioniamo, che è quello della solitudine. Molti figli vanno fuori, i genitori anziani si ritrovano in una condizione di solitudine, per cui noi puntiamo a migliorare lo stato sociale, puntiamo affinché le istituzioni offrano servizi che siano in grado di garantire una qualità di vita migliore. Oggi con il 4° congresso territoriale della CISL pensionati ad Agrigento, lei sicuramente verrà riconfermato, considerando anche l'ottimo lavoro che ha fatto finora. Sì, grazie. Sì. In effetti oggi abbiamo questa giornata dedicata al rinnovo degli organi sociali, quindi oggi si ricompone la nuova segreteria territoriale dell'FNP CISL Agrigento Caltanissetta Enna e verranno eletti i delegati al Consiglio Generale che formeranno poi il nostro Consiglio Generale dell'FNP per i prossimi 4 anni. Un rilancio forte oggi sarà nel dibattito, da parte mia nella relazione, il rilancio del rappresentante locale sindacale locale. Questa è una figura che si interfaccia con i cittadini nelle varie sedi di prossimità di tutte le 3 province di Agrigento, Caltanissetta e Enna. Quindi le nostre sedi saranno arricchite con una forte formazione dedicata alla rappresentante locale sindacale per essere di un'azione più forte nel territorio, che il nostro territorio è molto, da un punto di vista economico sociale, disagiato. Boom di domande per 2 sottomisure del piano di sviluppo rurale a sostegno delle aziende agricole che prevedono un investimento totale di 90 milioni di euro. Sono state 5.587 le istanze presentate per la sottomisura di sostegno agli investimenti alle aziende agricole, che ha una dotazione finanziaria di 40 milioni di euro. Tante richieste anche per la sottomisura di sostegno ad investimenti in azioni di prevenzione volte a ridurre le conseguenze di probabili calamità naturali, avversità atmosferiche ed eventi catastrofici. Gestione del rifiuto, strumenti di contrasto per la prevenzione degli illeciti, modelli virtuosi di recupero è stato il tema di un convegno organizzato dall'Ordine degli Avvocati nei giorni scorsi. I dettagli li troveremo in questa intervista. Presidente, oggi un interessante incontro formativo sulla gestione del rifiuto, strumenti, contrasto e prevenzione degli illeciti. Una sintesi della mattinata. Il diritto penale dell'ambiente rappresenta una materia di grandissima attualità per i giuristi, non soltanto per i teorici del diritto, ma anche per
avvocati e magistrati, una materia altamente tecnica che richiede una grande specializzazione. Oggi l'Ordine degli Avvocati ha voluto trattarlo con una delle più importanti accademiche che si occupa di diritto penale dell'ambiente, che è la professoressa Licia Siracusa, oltre che di un ricercatore della Università di Palermo, che è Riccardo Omodei. Al tavolo anche avvocati e magistrati, la collega Carla Sicurello, che è esperta in materia ambientale, e la dottoressa Raimondo, che è GUP del nostro Tribunale cultrice della materia ambientale. Si richiede oggi all'avvocato non soltanto di intervenire nel momento patologico, quindi quando l'illecito si è già consumato, e quindi di difendere l'imprenditore in giudizio, ma anche di garantirgli una consulenza antecedente, quindi fornire a lui strumenti non soltanto che prevengano l'illecito, ma che siano in grado di fargli ottenere le autorizzazioni necessarie con processi diciamo assolutamente legittimi, legali, e modelli anche virtuosi di organizzazione interna all'impresa. Ed il convegno di oggi, da noi organizzato unitamente alla nostra scuola forense, la scuola forense Cammalleri, è proprio volto a sottolineare l'importanza della nostra funzione sia in termini di prevenzione, oltre che in termini di difesa delle imprese in questo settore che è il futuro del diritto penale. È un settore particolarmente critico questo dei rifiuti. Recentemente abbiamo visto a Catania una grossa operazione su un'impresa, diciamo, molto grossa. È un settore molto critico, i fari della magistratura giustamente sono sempre puntati su questo tipo di reati, poiché a tutela delle fattispecie criminose vi è l'ambiente, vi è l'ecosistema che oggi è bene costituzionalmente garantito. E ciò che è importante è che le imprese, al fine di non incorrere in illeciti, possano non soltanto, diciamo, nel momento terminale della gestione del rifiuto, che è un processo molto complesso, sin dall'inizio, quindi sin dalle autorizzazioni necessarie a tutte le fasi della gestione, possano essere eseguite al fine di non commettere nessun illecito, che chiaramente diverrebbe grandemente oneroso per le imprese. Sappiamo tutti anche in tema di interdittiva antimafia che molto spesso si incrocia con l'illecito da gestione dei rifiuti. E approda al presidente della regione Renato Schifani una petizione popolare promossa a Marsala da un gruppo di cittadini per denunciare la drammatica situazione in cui versa la sanità pubblica della provincia di Trapani, balzata tristemente all'attenzione di diverse testate giornalistiche e televisive per i gravi ritardi nella refertazione degli esami istologici, causando o concausando in tal modo gravi danni ai pazienti. La petizione, con oltre 120 firme, infatti sarà inviata al presidente della regione Schifani, che ha già anticipato di volerci vedere chiaro. Sicilia e Irvo protagoniste a Solexpo di Verona, vetrina di eccellenza per l'olio siciliano. Sì, siamo a Verona per una fiera sull'olio molto importante, perché come regione siciliana intendiamo promuovere questo prodotto che è già conosciuto in tutta Italia e nel mondo, e in un anno particolare peraltro, l'anno della Sicilia quale regione europea della gastronomia per il 2025, un importante riconoscimento. Cercheremo di valorizzare i prodotti gastronomici della nostra regione, della nostra isola, e sicuramente l'olio rappresenta uno dei prodotti di eccellenza della nostra regione. Prodotti DOP, GP, prodotti di grande qualità che devono essere sempre più valorizzati nel panorama mondiale.
E i finanzieri del Comando Provinciale della Guardia di Finanza di Caltanissetta, nell'ambito delle attività di polizia economico-finanziaria, hanno portato a termine una importante operazione nel settore del contrasto al commercio illegale di prodotti dopanti e farmaci privi di prescrizione medica. L'attività avviata già nell'anno 2024 a cura delle Fiamme Gialle del gruppo di Caltanissetta attraverso il controllo economico del territorio e l'analisi di vendita a mezzo internet e noti social network ha consentito di rivelare l'esistenza di una rete commerciale dedita al traffico di sostanze anabolizzanti di provenienza estera finalizzate a rifornire palestre e più in generale i consumatori presenti all'interno della provincia. L'intera operazione, denominata Pesi Massimi, ha permesso in più occasioni di intercettare e sottoporre a sequestro complessivamente oltre 30.000 dosi di prodotti anabolizzanti legali e farmaci suddivisi in capsule e fiale per i quali è prevista la prescrizione medica obbligatoria, con un giro d'affari che si aggira intorno ai 100.000 euro. Parliamo adesso di Carnevale che si è svolto al villaggio Peruzzo e a San Leone di Agrigento, e ad animare le vie e piazze del borgo marinaro sono stati gli alunni dei plessi Manhattan del villaggio Peruzzo, Malaguzzi e Montessori di San Leone, registrando la soddisfazione del dirigente scolastico Luigi Costanza. Si è tenuta al villaggio Peruzzo ieri mattina la quarta edizione del Carnevale del Villaggio, una kermesse organizzata dal plesso di scuola primaria Nuova Manhattan che fa riferimento all'istituto comprensivo Rita Levi Montalcini, guidato dal dirigente scolastico professore Luigi Costanza. In mattinata gli alunni del plesso di San Leone, plesso Malaguzzi e Montessori hanno sfilato nel lungomare Falcone Borsellino fino ad arrivare a Piazzale Aster. Le sfilate carnevalesche, giunte alla loro quarta edizione, si connotano oramai come una giovane tradizione del quartiere marinaro della città, che per l'occasione è stato animato da musica, canti, balli e coloratissimi costumi indossati dagli alunni di tutto il plesso. Giochi di animazione, sparacarta, bulle di sapone, zucchero filato hanno riempito di suoni e di danze le vie del villaggio in un tripudio di allegria e di divertimento. In questi tempi un po' difficili la nostra scuola, afferma il dirigente scolastico Luigi Costanza, si profila come un luogo non solo didattico ed educativo ma anche come spazio amico dei bambini, poiché si pone sempre all'ascolto dei bisogni, delle necessità e della voglia di allegria dei nostri piccoli e li soddisfa con risposte concrete e di grande impatto emotivo. Il nostro plesso scolastico, ha continuato, non è nuovo a queste forme di apertura al territorio, trasformandolo, come già in altre occasioni, in un grande palcoscenico dove ogni alunno è protagonista e le famiglie e gli abitanti attenti e partecipi spettatori di tutti gli eventi. La festa allestita nella sua semplicità ha mostrato l'anima allegra di Carnevale, l'aspetto più puro del divertimento, favorendone aggregazione e inclusione tra tutti i bambini del plesso. Nel nostro carnevale, ha concluso Costanza, le maschere, come direbbe Pirandello, non sono mai ombre di identità o di felicità, ma sono solo travestimenti di personaggi dei fumetti, di eroi, di fate, che ci trasportano dentro una dimensione fiabesca e fanno dei coriandoli tante stelle colorate e di tutti i sorrisi solide speranze per il futuro. E si conclude oggi il Carnevale storico di Ravanusa, una programmazione fatta di grande coinvolgimento ed eventi di qualità. Il Carnevale di Ravanusa, inserito tra i carnevali storici d'Italia, ovvero tra quelle manifestazioni che meritano un riconoscimento di valenza storico-culturale, giunge alla sua 37esima edizione.
Un carnevale che mostra una sua identità che lo rende unico tra quelli di Sicilia in quanto manifestazione finalizzata alla valorizzazione del patrimonio materiale e immateriale della comunità ravanosana. Ha preso avvio già sabato 22 febbraio e si conclude oggi con i carri allegorici, sono stati realizzati da giovani maestri cartapestai riuniti in forma associativa e che rappresentano opere d'arte in movimento. Ognuno sviluppa temi satirici legati alla politica o ai problemi sociali. Il Carnevale Ravanosano 25 è stato arricchito da eventi finalizzati a integrarsi con il patrimonio archeologico e museale della città, con quello gastronomico e con il patrimonio immateriale della comunità, anche al fine di incidere sull'attrattività turistica. Partecipate e apprezzate la notte al museo, le passeggiate culturali alla scoperta dell'antico borgo arabo normanno, la sagra del Totomè e della raviola di ricotta, il carnevale dei bambini, la sfilata mascherata di alcuni alunni della scuola di infanzia e primaria, ma anche il progetto 3R, riduci, riusa, ricicla e ancora comunicare la città, il patrimonio. Le manifestazioni si concluderanno oggi con un nutrito programma che vede l'attesa sfilata di carri allegorici, l'esibizione di ballerine brasiliane e la premiazione con il gran finale discoteca DJ set. Fermiamo adesso per la pubblicità e torniamo tra poco con altre notizie. Si è svolta a Siculiana la seconda edizione del premio dedicato alla giovane Clelia Colletti, scomparsa prematuramente a soli 22 anni. C'è il servizio. Il secondo concorso letterario Allena il tuo cuore per amare, gioire e aiutare in memoria di Clelia Colletti, giovane brillante in campo artistico, musicale e letterario della comunità siculianese, scomparsa purtroppo prematuramente all'età di 22 anni. L'iniziativa, voluta dalla famiglia Amore in collaborazione con la FIDAPA sezione di Porto Empedocle Realmonte e l'Istituto Garibaldi di Realmonte Siculiana, ha visto protagonisti gli allievi della scuola primaria e secondaria di primo grado di Siculiana, con elaborati artistici e musicali che hanno celebrato la bellezza del vivere, spronando i giovani ad apprezzare il dono dell'esistenza così come lo ha fatto Clelia. La giovane è stata proposta come esempio di vita vissuta pienamente in tutti gli ambiti in cui si è mossa, già a partire dall'età di 12 anni, quando ha vinto il primo premio nell'ambito di un concorso con un suo elaborato con cui ha invitato tutti con un messaggio positivo e propositivo: allena il tuo cuore per amare, gioire e aiutare. Ha introdotto l'evento la dirigente Paola Catanzaro, a seguire la mamma di Clelia, Francesca Modicamore, e le fidapine Tania Cutugno, Giuseppina Mira e Sonia Sinaguglia, la quale ha letto un discorso di Domenico Marino, psicologo clinico molto educativo ed eloquente. E questo disegno che voi vedete, che è stato fatto dalle mani di Clelia, la professoressa Mira, a un certo punto della sua carriera, è andata in pensione, non lavorava più, se n'è andata a casa e si è portata un disegno a casa sua
quello di Clelia, che io non avevo mai visto, e me l'ha portato qualche giorno dopo il funerale di Clelia, quindi solo 1 anno e mezzo fa. Io l'ho visto solo 1 anno e mezzo fa. Il disegno Clelia l'ha fatto in classe e io non l'avevo mai visto. È venuta a casa invece con il premio, con la pergamena. E quando Clelia è venuta a mancare, la professoressa Mira, che l'aveva premiata all'epoca quando era insegnante come le vostre insegnanti, me l'ha portato con tanto amore e con tanto affetto e ha sottolineato la profondità di una ragazzina che a quell'età ha capito quali siano le cose importanti a cui dare veramente attenzione. E nonostante gli ultimi arresti eseguiti nelle operazioni antimafia delle scorse settimane, il Pizzo resta una realtà a Palermo, un aiuto concreto per i commercianti e lo sportello anti-racket di Assoimpresa Palermo. Bisogna fare un plauso alle forze dell'ordine che nell'ultima operazione hanno eseguito importanti arresti, si parla di oltre 180 arresti e queste sono operazioni che nell'ultimo periodo segnalano comunque una presenza di criminalità organizzata che si insinua nel nostro tessuto economico e naturalmente oltre a creare una concorrenza sleale con le aziende sane, porta alla luce purtroppo anche diversi commercianti che sono costretti a cedere alle pressioni della criminalità organizzata e quindi pagando il cosiddetto pizzo. L'anno scorso abbiamo istituito per i nostri associati, ma non solo, uno sportello anti-racket e anti-usura. Naturalmente è un servizio gratuito che mettiamo a disposizione di coloro che volessero in qualche modo opporsi a quelle che sono le richieste del racket e dell'usura. Questo è un servizio che viene svolto con estrema cautela e riservatezza e vi do anche il numero di telefono anche per coloro che volessero in qualche modo avere delle informazioni, è il 350 98 68 434 e l'indirizzo mail invece è antiracket.assoimpresa@gmail.com. Gli strumenti sono tanti, soprattutto da parte delle forze dell'ordine, ma direi anche delle associazioni che cercano di non lasciare soli i commercianti che vogliono avvicinarsi a un criterio di legalità, perché ormai, devo dire, nel 2025 gli strumenti sono veramente tanti. In occasione della Giornata Mondiale delle Malattie Rare, l'azienda ospedaliera universitaria Gaetano Martino di Messina ha organizzato un incontro per sensibilizzare sul tema, con l'obiettivo di offrire supporto ai pazienti affetti da queste patologie. L'evento, coordinato dal professore Salvatore Cannavò, ha messo in luce il lavoro dei 14 centri di riferimento regionali e ha presentato i primi risultati dello sportello Malattie Rare, attivato lo scorso novembre. Alla manifestazione hanno partecipato la rettrice professoressa Giovanna Spatari e il direttore generale dottor Giorgio Giulio Santonocito, che hanno sottolineato l'importanza di investire nella ricerca e nell'assistenza alle persone con malattie rare. Lo sportello infatti mira a raccogliere e indirizzare le richieste dei pazienti, facilitando l'accesso alle cure e migliorando i tempi di diagnosi. L'incontro ha dato anche spazio ai pazienti che hanno raccontato le difficoltà legate alla ricerca di una diagnosi e alla mancanza di punti di riferimento. L'attivazione dello sportello è stata accolta positivamente, poiché permette di ottenere diagnosi certe e trattamenti adeguati in tempi rapidi, migliorando la qualità della vita di chi soffre di malattie rare. E adesso lo sport. Fortitudo Agrigento batte Valenza 96-78, l'entusiasmo del coach in questo contributo. Coach, era una partita importantissima da vincere e soprattutto un'intensità, una partita bellissima per i tifosi, un'intensità alta, molto alta sin dall'inizio. Quanto è stato difficile vincere e importante soprattutto? Allora, questa è una vittoria importantissima per la classifica, giocavamo contro una squadra diretta concorrente che all'andata aveva vinto di 6, quindi uno 0-2 nei scontri diretti sarebbe pesato molto. Poi in un campionato dove è sotto gli occhi di tutti, tutti vincono con tutti, quindi la classifica non si è ancora sgranata e quindi tutti stanno giocando per qualcosa.
però abbiamo fatto una grande prestazione, una grande intensità. Oggi abbiamo giocato una partita forse la migliore dell'anno sotto il profilo della compattezza dell'essere squadra, perché siamo stati tutti coinvolti nella maniera giusta, tutti hanno portato un mattoncino, un attacco in difesa, un'emozione positiva, e tutti, compreso il pubblico, che oggi veramente è stato, il fattore campo si è sentito, ci ha spinto, ci ha dato una mano anche nei momenti in cui eravamo magari un pochino in calo, ma credo che sia un dare e avere. Anche noi abbiamo dato l'energia giusta alla gente per sostenerci, perché oggi abbiamo, secondo me, giocato veramente anche una buona pallacanestro. Abbiamo visto una grande partita di Martini, di Romeo, di Scarponi. Martini ha fatto credo 10 su 10 da 2. Sono dei bei numeri. Qual è il dato che più ti soddisfa di questa partita? Ma onestamente, e non lo dico per fare il fenomeno, non le guardo. Cioè, oggi abbiamo giocato bene, abbiamo fatto quello che sappiamo di poter fare. Nelle difficoltà ci siamo aiutati, abbiamo trovato soluzioni anche diverse da quelle che avevamo preparato, perché eravamo tutti concentrati sull'obiettivo e sullo stare insieme. Questo poi porta a buone prestazioni individuali che ovviamente Martini ha concretizzato, però ha concretizzato il lavoro degli altri, quindi bravo lui, bravo Morici a tenerci insieme, bravo Robert che è in un momento di grande crescita, bravo Piccone e Caiazza dalla panchina a non far perdere il ritmo dei primi 5, bravo Scarponi, cioè oggi tutti, Peterson, tutti per quello che potevano dare hanno dato il loro contributo. Amorelli esordisce il primo canestro del campo con una bomba, sono segnali di una squadra che nonostante le difficoltà fisiche, l'assenza di Chiarastella, ha risorse e ci fa essere ottimisti per il proseguo del campionato. Beh, acquista anche più sicurezza, abbiamo visto il tiro di Romeo da quasi centrocampo a metà partita. Si vede che è proprio palese il fatto che stia crescendo partita dopo partita. Sì, obiettivamente il nostro è un percorso ancora da ultimare, spesso ci troviamo con vantaggi che non riusciamo a chiudere subito, però è anche vero il valore di Faenza è una squadra di altissimo livello, è vero che era senza Poletti e hanno avuto diverse vicissitudini sotto il profilo fisico, perché è mancato Cavallero per tante partite, hanno avuto diverse assenze e hanno cambiato fisionomia, però è una squadra che i punti guadagnati se li guadagnati anche giocando in 5 con 5 juniores dietro, quindi anche il valore dell'avversario fa la differenza e il fare canestro oggi è veramente stato un lavoro di squadra di alto livello. C'è un po' il rammarico di aver perso il derby oppure è stata comunque una grande settimana? Allora, perdere, io non so, devo incontrare qualcuno che gli piaccia perdere. Onestamente abbiamo giocato una partita in parte sottotono e oggi l'abbiamo riscattata, però è anche vero che giocare, ora gli altri ne hanno giocate 5, noi ne abbiamo giocate 3, ma quando ti manca un giocatore da più di 30 minuti a partita e che è un po' il tuo faro in certe situazioni non è semplice contro una squadra di alto livello come Capodorlando. Quindi il rammarico di una sconfitta sì, di aver perso nel derby sì, però credo che oggi abbiamo fatto un passettino importante per pulire anche quel tipo di sconfitta, quella partita. Da dove si riparte per le prossime partite? Qual è l'aspetto che più ti vuoi portare per le prossime sfide? Si potesse riportare la coesione che abbiamo avuto oggi e spero che veramente, perché ora è più difficile, abbiamo una settimana di allenamenti, andiamo a giocare fuori casa, però mantenere quell'attenzione, quella disponibilità nei confronti dell'errore, quella disponibilità nei confronti del compagno di aiutarsi, se potessi frizzare questa cosa e portarla direttamente sabato a Imola lo farei. E Giusy Parolino porta a casa una nuova medaglia d'oro conquistata ai campionati lanci lunghi invernali 2025 e il 18° titolo per la campionessa italiana di lancio del giavellotto. In merito alla mia prova ha detto: mi ritengo molto soddisfatta del risultato perché nonostante le difficoltà sono riuscita a fare 6 lanci senza sbagliare nulla. Ringrazio per questo il coach Emanuele Serafin per tutto l'impegno. E con questa bella notizia concludiamo il nostro telegiornale. Vi ringraziamo per essere stati con noi. Vi ricordiamo che la nostra informazione potete vederla sul 93 alle ore 15, alle ore 20, alle 9 del mattino in tutta Italia sul 268 delle Smart TV, sul sito www.televideoagrigento.tv e naturalmente sui nostri canali social, uno per tutti, YouTube, ma anche Facebook, Instagram.
Quindi vi ringraziamo per essere stati con noi e vi diamo appuntamento alle prossime edizioni.